E' un'auto nuova Voleva cercare se stesso Sei uno che fa sui trampoli Sui trampoli Sei un trampoliere, è così che si chiamano quelli che viaggiano a piedi Non credi che dovresti trovarti un lavoro, fare qualcosa della tua vita? Ho solo un progetto Me ne vado in Alaska Alaska, Alaska? O la città di Alaska? Lassù, dritto, nel bel mezzo Sì Nella natura Cosa fai quando sei là, quando sei in mezzo alla natura? Cosa fai? Cosa fai, vivi amico Ho letto da qualche parte che nella vita quello che conta non è essere forte Ma piuttosto sentirsi forti Misurarsi, almeno una volta Dove sono tuo padre e tua madre? A vivere da qualche parte Ti odio! I tuoi genitori lo sanno dove sei Non stavo sognando, non me lo sono immaginato L'ho sentito Ho sentito la voce di Chris Figliolo, da quant'è che sei quassù? Da un paio di settimane E prima di allora? Sono andato nel sud Dakota, ho lavorato per un certo Wayne Che te ne pare di tutto questo? Mi piace tutto questo Poi ho disceso il fiume Colorado, giù per il Grand Canyon, ho fatto le rapide La N è lì per cosa sta? Nord La tua grande avventura in Alaska C'è nessuno qui! Se vuoi qualcosa nella vita, datti da fare e prendila Nord